Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, tre, quattro Quattro! Teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, Lala, Poo, Teletubbies, Teletubbies, Tano, Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Teletubbies Uno, due, tre, evviva! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Settete! Ciao, ciao! Oh, shh! Oh! Settete! Ciao, ciao! Ciao! Che cos'è? Che cos'è? Che cos'è? Settete! Settete! Ciao, ciao! Ah! Ah! Ehi! Ehi! Ah-ha! Vicky-winky! Bipsy! La-la! Oh! Tinkie Winkie! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Bene, bambini, facciamo un gioco! Ho un'idea! Chi vuole giocare a nascondino? Io! Io! Oh, d'accordo, Millie, tu conti e noi ci nascondiamo! Pronti? Nascondiamoci! Conto fino a dieci! Due, tre, quattro... Mi piace giocare a nascondino! Mi nascondo da Millie! Otto, nove, dieci! Vengo a cercarvi! Non mi troverà mai! Tana per Catherine! Ora aiutami! Tana! Andiamo! Non mi troverà mai! Tana! Oh no! Trovati! Ci hanno trovati! Tana! No, mi hai trovato! Bel nascondiglio! Bel nascondiglio, Joshua! Abbiamo trovato tutti! Li hai trovati tutti! Brava! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Uno... Giochiamo a nascondino! Mi nascondo da Millie! Non mi troverà mai! Tana! Bel nascondiglio, Joshua! Ciao! Ciao, ciao! Ciao! Un giorno a Teletabilandia, Lala guardava i fiori. Oh, Lala guarda i fiori! Oh, guarda! Lala vedeva i fiori rossi. Vedeva fiori rossi? Lala vedeva i fiori viola. Oh, fiori viola! Che bellissimi fiori! Bellissimi fiori! Oh, che cos'è? Ciao, Lala! Ciao, Tinky Winky! Tinky Winky stava davanti ai fiori rossi. Oh! Oh! Ciao! Ciao, ciao! Oh, oh! Lala non vedeva più i fiori rossi. Oh, oh! Lala non vede i fiori rossi! Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi. Oh, Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi. Tinky Winky? Sì? Spostati da davanti. Come? Tinky Winky, spostati, per favore. Ah, Tinky Winky si sposta! Oh, fiori! Poi, Tinky Winky stava davanti ai fiori viola. Oh, oh! Oh, oh! Tinky Winky davanti ai fiori viola! Oh, oh! Lala non riusciva a vedere i fiori viola. Oh, oh, Lala non vede i fiori viola! Così, Lala chiedeva a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Lala chiede a Tinky Winky di spostarsi di nuovo. Tinky Winky? Sì? Tinky Winky, spostati da davanti. Come? Tinky Winky, spostati di nuovo, per favore. Ah, Tinky Winky si sposta! Grazie! Ma ora Tinky Winky stava di nuovo davanti ai fiori rossi. Oh, no! Tinky Winky è di nuovo davanti ai fiori rossi! Oh, no! Oh, Tinky Winky! Oh, no! Oh, no! Tinky Winky! Tinky Winky si spostava qui. Oh, no! È lì. Tinky Winky copriva i fiori a Lala. Oh, Tinky Winky copriva i fiori! Tinky Winky copriva i fiori! Ciao, fiori! Lala non vede i fiori! Ma Lala vedeva il suo amico Tinky Winky. Ciao, Lala! Lala vede Tinky Winky! E Lala vuole bene a Tinky Winky. Lala vuole bene a Tinky Winky! Tinky Winky! Tinky Winky! Lala! Tante coccole! Oh, tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! È l'ora del Tubby Ciao Ciao! No! Ciao Ciao, Tinky Winky! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Dipsy! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Lala! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Po! Ciao Ciao! Settete! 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 No! Ciao Ciao, Teletubbies! Ciao Ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino! Ciao Ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Grazie a tutti